Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video della Lucky Sfidamod Oggi sempre con... Chi cazzo sei tu? Ciao! Ciao Eren, tu sei Eren Blades Sono... Eren Blades! Come non sai... Cosa? Ti ho tirato un pugnetto e non sei caduto Eh, però mi è finito l'effetto Cioè il tuo pugno ha la facoltà di levare i poteri e i sogni dalle persone Eren Citerino per caso? Comunque, oggi stiamo sempre qui ma stavolta con tre Lucky Block Ok ragazzi, nel prossimo episodio se va bene ci sarà una mod nuova E sempre se va bene anche nuovi Lucky Block Detto questo, prendiamone un pochettino a testa Cioè la metà precisa Ma... I miei... Beh, hai detto un pochettino e hai preso un pochettino? Non tutti quelli che stanno... Eh, va bene, toh Bravo Che falle No, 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 sei un cattivo bimbo Cattivo bimbo Intanto andiamo nella zona apertura dei Lucky Block E cominciamo subito a spacchettare Perché, carissimo Sime, oggi non si deve perdere tempo E bisogna sconfiggere il boss che sarà un casino assurdo Io ho già paura veramente per i boss di oggi No, top un cavolo Io ho trovato la catena di sangue con il potere Lifesteal Io ora mi avvicino a te molto lentamente Mi allontano da lui E io ti lamo Vieni qua che ti lamo No, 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 vai a lamare lui Vai a lamare lui Ma chi è sto qua? Eh, è un tipo Ah, ora ci muori Non puoi farcela Ma sarà potentissimo Si cazza con me? No No, l'hai triggerato, l'hai triggerato Uomo Tu l'hai triggerato Ma mi hai detto tu di picchiare Scherzavo Ok, ok Dai, adesso ho quattro cuori Che palle sta roba Oh, yes, baby Sì, ma me sta ancora seguendo quel coglione lì Cioè, non hai capito Eh, che ti posso dire? Allora, tenta la fortuna Apri un Eh, non esagerare Un lucky block del futuro E spera di trovare una spada potentissima Se ti va bene Lo uccidi Se no, rip Sto morendo soffocato In un pozzo Come? Ti giuro Ma in un muro? Ma come hai fatto? No, no, ma mi sa che era Sponato un pozzo E sono morto Ah, mi so che ti sei buggato E vabbè Io qui ci grevo Mi sa Cavolo, non ho vita E mi stanno rincorrendo Alle tipi invisibili Ah no, sai che cos'era? Una forgia Una forgia? Una forgia, perché? Hai una spada, uomo Vabbè, senti La provo anch'io La fortuna Ne apro uno Il numero Di quelli del futuro Non ci credo Mi ha dato una full armor Schifosa Non ci posso credere Ehm Dai, provo ad aprirla anch'io Mi ha dato un'armatura Guardali, guardali Mi sono sponati tutti Qua intorno Cosa hai trovato te? Tarp shot C'è, Sprite Quill Material E vabbè però Mi sponato tutto E Tano Ma come siamo scarsi oggi Non è colpa mia Veramente Sono loro che fanno i cattivi Aia Cosa? Dai Mi era appena timpato questo Sono morto subito Ho trovato un lucky block Che ti ammazza Sì, ma una merda Ha ammazzato me Eh, ho visto Tutte e due in realtà Appunto Eh, vabbè Non ci credo Invece di cliccare con il lucky block Ho cliccato a terra Con questa qui E mi ha avvelenato Aiai Hai avvelenato anche me Ora per farti vedere Cosa mi sono tirato addosso Eh, ho capito Ma tiratelo addosso da solo Eh, l'ho già fatto prima Infatti Io ne ho pagato le conseguenze Uomo Che ti devo dire? Cioè Fica, sono così stupido Se non è tirato due volte addosso Una va bene Due no Ecco Anche a me stava soffocando il pozzo Non aprirlo No, no, no No, volevo farti le cose Perché l'hai fatto? Che palle Ma pronunciando tutto Caro sime Io Non ho ancora trovato un'arma L'ho appena detto L'ho trovato Io ho trovato 3000 streghe Perfetto Ma come è possibile che dicono Non ho appena trovato un'arma Cioè Non lo dico la trovo Cioè Non ha senso questa cosa Ho spawnato il lucky block E mi hanno ucciso Adesso rimarrà lì per sempre Cosa? Aspetta Un lucky block Ho trovato i blades Eren Ho trovato i blades Epico Eren blades Non puoi fottere con i blades Ma qua sono troppi E hanno l'armature potentissime Ma perché ho questa rigenerazione? Cos'è che mi da? Non lo so Ah È vero perché la nostra spada Assorbe l'energia vitale del nemico Quindi Quindi non crepiamo Infatti mi si sta rigenerando a merda la vita Mamma mia Questa è bella Io però ho solamente 4 cuore ancora Cioè E vabbè Quelli di te devono passare effettivamente Cioè E cripple l'incantamento Quindi Quindi a me dura 40 secondi ancora A te non lo so Vabbè Adesso tutta sta merdata qua Che ho trovato La butto Poi tu dirai Hai buttato una cosa utilissima Bla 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 No no Fai come ti pare Prendila tu allora Oh mi ha triggerato qualcosa Mi ha triggerato qualcosa Ok non più Me ne sono scappato Non lo so Mi aveva preso un rob Mi stava smuovendo a caso Un roblox Cose inutili No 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 Che palle Io non sto trovando niente di figo Comunque Eh no Uomo Anch'io guarda Armatura Merda No ok Io non ci credo Ti giuro C'ho una fortuna Quando dico armatura Merda Spada Merda Trovo anch'io Mi è uscito lastra Liro Armatura Merda Ho trovato Un'armatura In diamante Con protezione 3 Tutto Cioè Che toff Uh il tuo ero in golem Guarda Ti sta proteggendo Ah grazie Almeno qualcuno Mi sa che te l'ho mezzo Ucciso con la struttura Che sparata qui Uh bello quest'elmo Io butto ste uova Sì sì Butta pure tutto No ma quelle devi aprirle Sono buonissime Sono le mucche incerantate queste Eh aprirle Cioè No ci succede Creeper Ok io ho recuperato Un pochettino di me line Lucky block future Dai Ci sono dentro Gli attrezzi di legno Ma cosa vuol dire Oh ma a me ne rimangono Soltanto 4 E c'ho paura Un cappettino in diamante Io ho recuperato Tutta la vita Quindi Sai cosa faccio Prova a ucciderti Il tuo boss qua Possiamo provarci E se ce la facciamo uccidere Ci troppa perlomeno Una spada Che fa 20 di danno O un pochettino D'armona Io ho una spada Che fa 20 di danno Volendo Lamentati Allora aiutami a ucciderlo Questo qua Ma mi fa male Quando lo colpisco E allora usa l'altra spada Questa qui Con questa non ti fa male Oppure aspetta Invece di perderci mezz'ora Riesci a tenerlo occupato Un attimo Te Hai me ne ero qui Non l'hai presa No T'hanno fatto un casino Cosa hai fatto È finito dall'altra parte Oh cazzo E vabbè Non è male Perdiamo tempo Cioè prendiamo un po' di tempo Così Allora Carne marcia No ma Ci ho provato Maffame Vattene via Perché il tuo cane Mi attacca Perché Perché È onesto Uh Che io Vedi Che lezzo Che so Ho rubato L'armatura Io No Cosa è questa roba Perché subisco danno a caso Ma il tuo cane ha rotto le palle Non so cosa sia questa roba Ma io lo butto Perché non mi serve La smettiamo Cane di metano Oh ma comunque Ok io non sono messo malissimo Anzi voglio soprattutto Vedere una cosa Un pezzo di armatura Ok Il pezzo che ho io Viola Forse non mi fa morire Perché Mi dovrei proteggere A livelli estremi Quindi Da un punto di vista Mi è andata anche abbastanza bene Nella spada Uomo Io c'ho una spada Di chi li danno È una merda Di spada Assolutamente A questo punto Abbiamo sconfitto tutti L'unica cosa che dovrebbe rimanere È il tipo qui Ma io non ho una spada Per ucciderlo Penso sia mezzo immortale Se picconiamo Andiamo lì per ucciderlo Ma ce la facciamo Allora facciamo così Proviamoci Però uomo Facciamo così guarda Finisce male Ok dai Tiriamo spadate fino a che non crepa Ma c'è il tuo cane È morto È rimasto senza vita Uomo Non ci credo Il tuo cane sta rompendo un botto È il mio cane Poverino Io lo sto uccidendo Però sai Ha rotto È rotto le palle Fido di me Uomo Comunque Seriamente Bastavano due colpi E moriva Ho rubato tutto io E cosa ha droppato Sto Allora Guardo subito Se l'armatura che ha droppato È buona oppure no Quindi A me mancano i piedini Faccio subito dei confronti Allora Ha droppato anche i piedini Questi qua Proteggono due Quelli che avevo io Proteggono uno e mezzo I piedini dai li lascio a te Perché hai meno armatura Dove sei? Qua dietro Ok Tieni Fanno due Per dei piedini sono buoni Poi c'è un corpetto Che Oh mio dio Questo corpetto Mi dà 8 punti vita Extra 10% di speed E 20% di attack Dei maggi in più Questa me la piglio io Anche se dovrebbe essere Più utile a te Però in verità Perché No veramente Perché tu potresti fare potenzialmente Più danno col 20% in più Però La rubo io E Vaffanculo E poi c'è il cappellino Che il cappellino Invece anche questo qui è buono Il cappellino Lezzino Aggiungi 75% di Attribute name Potion Ah protezione Dai proiettili Nulla di che 10% di speed Anche questo qui Fa danno extra Vabbè non è male Non è male Poi con il mio Aggeggino qui Uomo io penso Spero di essere immortale Ma non ne sono sicurissimo Però diranno Faccio ancora poco Sperami bene E andiamo a posare le schifezze E affrontiamo il boss Va bene Allora ti poso laggiù Ah l'hai capita Perfetto Io mi sono svuotato Tutte le schifezze Dell'inventario Ultima cosa Prima di affrontare il boss So che tu prima Hai ucciso un bel po' Di aggeggini Lezzi Quindi Non è che potresti darmi Un po' di mele op Già che hai Chilato Solo se mi fai testare Questo bastone Knockback vinto L'hai già testato Dopo dopo Mi puoi mandare dal boss E con quello Va bene Allora che cosa vuoi? Un po' di mele op Cioè ne ho soltanto 5 Così? Mmm che buone Che buone Perfetto Quindi andiamo Ad affrontare il boss E ti faccio testare Anche quel coso Vieni qua Vieni qua al margine Uomo Mi sacrifico per questa causa Dai ci sono Per la scienza Sul tetto Sono terrato Mi hai fatto un po' male Però lo sai Tecnicamente Avresti potuto uccidermi Se fossi caduto diretto Poteva Poteva essere un po' brutta Come cosa Questa qua Lo scopo Poteva anche essere quello Oh infame Ragazzi Come potete vedere dagli effetti Sta proprio qua sotto da noi Questo boss È lezissimo Può sembrare Molto scarso Perché in effetti Guarda Sono tipo dei puntini Messi a caso così Che cosa fa Fa lampeggiare Uh guarda Uh cambia il tempo Sì e time controller Si chiama Vedi come fa a passare Giorno e notte È molto lezzo Mamma mia che fastidio Io voglio dirti una cosa Ma mi sta colpendo È potentissimo Buttiamoci E affrontiamolo Io mi sto per buttare Mi mangio prima Una mela Una mela d'oro normale Io ho una pozione di forza Anche Ok perfetto Guarda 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 quanto danno Ma che scatarrino che è Ma mi da pure guide Ho meleato te Io non so Non so che ti l'ho dato io Ah ok Eh no in effetti Sembra che c'è una strana canzone Sì e fa dei rumori strani Tipo di circuito Non saprei come dirlo Però mi fa danno Mi fa mezzo cuore Ma per fortuna Ah è vero Mi si rigenera Perché c'ho la squadra Non è che gli dona An occhio beccata via No uomo Non lo fare Che rigenera vita Questo qui sei un pazzo E qui tra l'altro C'è anche il portale No Aspetta Forse è meglio Levarlo dall'altra Infatti Portalo via Portalo via No no Ha preso lo speed Cazzo se l'ha presa con me Ok Ha rimesso giorno Allora uomo Questo qui è un casino Perché come puoi vedere Recupera vita Io per fortuna Ho la spada Che ha il life steal E quindi recupero vita Se tu non ce l'hai Mi sta tirando verso di lui No anche ce l'ho Cazzo Oh madonna Come ha fatto ucciderti Mi ha shottato What Continuo a colpirlo Sì sì tu sì Tu sì Ma what Uomo questo qui penso sia Il primo No forse il secondo boss Che riesce ad uccidermi Non me ne capace Vabbè che li stiamo facendo malissimo Ma come è possibile Eh sta facendo un attacco strano E gli attacchi strani Guarda che fanno male Forse è perché Ecco ho capito Via Te l'ho detto Mi stava tirando verso di lui Probabilmente mi attirava Verso di lui E se riusciva a Mettermi dentro Tipo mi shottava Penso che fosse Una roba simile Tipo Cavolo Non posso più saltare Mi ha levato la jump Come No uomo Non Anche a me No cavolo Ma è lontano Come si fa Aspè aspè Ti spingo No mi ha tippato No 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 Io sono nella merda così eh Mi ha dato tipo nausea Ok posso risaltare ora Perfetto Uomo questo boss qui Cavolo Ci saranno del frio da toscere Che cosa sto facendo Dalli Dalli La speed Cioè il coso Qua è colpito E si colpisce male Bisogna tirarlo fuori da qua Eh non posso Come ah All'anti All'anti knockback Cazzo Ma perché me Perché me Eh Tano c'è un problema Dimmi È andato nel land Mi sa Ci spostiamo nel land Che Davvero Beh se è andato nel land È scomparso Eh allora andiamo nel land Andiamo nel land Va bene Il problema c'è Ah ok Giustamente Ma senti ma se lo knockback Nel vuoto No non farlo Non farlo Non vuol dire Oh cazzo c'è l'ender dragon Qua è vero Non vedo più la sua vita Nemmeno io perché vedo quella Nel Deve essere così trash In i miei video Cazzo Non lo so Non è che recupera vita Sto balordo Di un Ok lo vedo ora Quanta vita Ha uno sputo Ha uno sputo Lo so Lo so che ha uno sputo Dai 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 Ce la facciamo L'ho mazzolato No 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 Attento attento Non buttarlo nel vuoto Mi raccomando Ti ha diviso No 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 Non si ha diviso No non ci credo Mi sono salvato forse Sì cazzo sì No sì sì Lui è caduto Ce l'ho io Ce l'ho io davanti a me Ah oddio No no nel vuoto No nel vuoto Nooo No non volevo Lo c'hai caduto No Mi spiace Tano Non prendeva knockback Per tutto il match E poi quando lo colpisco lì Sai cosa bisogna fare ora Bisogna riucciderlo No dai Sì Dai che non c'è un cavolo di vita Anche gli scatarrini Ma perché devi fare queste mosse così lezze Basta Udicio proprio Ok ah smesso smesso Questo è il momento buono Uomo ha recuperato un po' di vita Ma è il momento buono Dai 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 Lo distruggiamo Lo ammazziamo tantissimo No di nuovo Mi ha ti fatto in giro Cavolo non la vita Non la vita Colpiamo a caso Colpiamo a caso Colpiamo a caso Dai dai Sì Uomo Ci sono gli sborrini ancora Cazzo non lo vedo Dai uccidi i suoi figli La sua prole Sì ma Quanti sono Comunque il boss ci hanno fatto Uomo Allora c'è questa cosa qui Che è una roba inutile della mod Ah no sono tutte cose inutili della mod Aspetta ti do la roba che mi ha droppato Così fai te Sì sì fammi vedere cosa ha droppato Vediamo Questa è una roba che ho usato per sbaglio Con l'hai trovato Cos'è che ho usato Moonlight sonata Guardo la statuina Non so sinceramente cosa sia La statuina ovviamente Che schifo Che schifo Mamma mia Beh questo davvero Puoi farci i roleplay Di un certo tipo I roleplay di un certo tipo Ciao Mi chiamo Sborrino Sono risultato Questo cazzo ieri sera Che schifo Che schifo Lasciamo stare Che è meglio Comunque ragazzi Spero che questo video Legzissimo Vi sia piaciuto Vi metto il canale di RMLades E quindi Ciao a tutti Ciao Ma niente mi scordo Che faccio video con te